Bella, Vitcher. Allora, quanto sei pazzo? Ma pazzo in che senso? Beh, hai sfondato un vetro. Hai quasi accecato Schillinger. Gli hai cagato sulla faccia. Oh, che cazzo vengono a guardare! E' di questo che sto parlando. Il vecchio Vitcher a quest'ora si era già nascosto. Il vecchio Vitcher l'ho lasciato giù in buca. Lo vedo. O'Reilly, non voglio che ti avvicini a me, d'accordo? D'accordo. Ascolta, tira aria che i musulmani si rivoltano e potrei aver bisogno di te. Bisogno di me in che senso? Che tu stia con me. Schillinger! Schillinger! Carta igienica sta a te la mossa! Vitcher, sta attento! O diventerai quello che torna in buca a tempo di record. Carta igienica! Dammi rete, fai fuori Vitcher o qui in paradiso non avrai più un briciolo di credibilità. Penseranno tutti che sei una pappa momma. Non mi interessa. Lo pezzino.